Pallucci nella piscina. Tantoni, cosa succede qui? Oh mamma! C'è la pallucci! Immersione! Immersione! Dai, prendi la, Tato! Oh mamma, come farò a prendere quella pallucci qua? Bravissimo! Adesso la studio e cerco di prendere la pallucci. Papà, ma la prendi la pallucci, per favore? È troppo fondo. Zampina, zampina. Adesso la prendo. Adesso faccio un'immersione. Ci provo, ci provo. Prendi la cia, bravo, axi. Arco, giuda. Scappa, immersione. Bravo, Tato! Grandissimo! Prima esperienza da sommozzatore del mio patato. Adesso la pallucci me la mangio tutta, sì. Mia, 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 mia. Cose da Doggyland.